Quando l'animale è troppo giovane, il grasso è troppo liquido e si scioglie. Come tutto nella vita, il grasso ha bisogno di tempo per migliorare e diventare più buono. Più è adulta la carne, più il grasso sarà buono e ben distribuito. E inoltre un animale che non vive felice non potrà mai dare una bistecca come questa.